ragazzi buongiorno siamo ancora qua oggi il 15 di agosto voglio fare un'altra bella pescatina ho ancora 2-3 giorni di riposo dal lavoro e voglio dedicarmi un pochino di più alla pesca e ragazzi ancora tanto il secondo spot che cambio stamattina sono andato a scaletta a scaletta zancleo ma non in mezz'oretta non ho avuto nessuno tocca e lì mi colpiva molto il vento perciò ho deciso di mettermi nel mio solito spot sono un pochino più riparato ho fatto un saraghetto e un bel pesce pappacallo dopo ve li faccio vedere ragazzi sto cercando di montare la seconda canna e ancora non ci sono riuscito perché ho avuto sempre delle mangiate e ci vediamo dopo dai capustana sentanato questo è un bel saraghetto è dato una piega bruttissima all'improvviso non me l'aspettavo una sola e sentanato ora l'ho lasciato in bando vediamo se esce cazzo che botta e l'ho lasciato in bando Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Va bene amici ho cambiato amo, ho messo un amo più piccolo e un bracciolo molto più fine. Avevo uno 0,20, l'ho messo uno 0,12 e l'amo gli ho messo un 14. Vediamo se riescono a mettere in bocca l'amo. Avevo un amo dell'otto e sicuramente era troppo grosso. Vediamo un po'. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Amici un altro pappagallo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ragazzi, ultimamente qua il bermocane si gira più spesso del solito. state attenti, mi raccomando. Grazie a tutti. vediamo qua. Vediamo che crescono lì in su. Grazie a tutti. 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 la bocca se l'era fregata il gabbiano ragazzi dovrei stare un po' più attento ciao Luca spero che vieni a trovarmi un giorno così ti porto a prendere l'acqua dai questo è sicuro questo è per i pappacalli grazie a tutti gli iscritti grazie ai nuovi iscritti e a quelli che verranno speriamo che siano fatti va bene credo che ci vedremo adesso domenica spero di essere un altro amico dai è stato un piacere vi faccio vedere gli altri è arrivato anche un bel pagelo un bel fragolino che tipi ragazzi alla prossima ciao grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti